Mettiti qua, Fede. Mettiti qua, che montiamo, così facciamo tutto il bordo. Prendi un'altra barca, perché sennò non è arrivabile. Marco. Non sta a far gesti. Ciao, te pareva. Cotte, mezzo buone. Tanto se abbiamo spazio è giusto, scusa. Che bel fresco. Ciao Fiori! Ciao! Ciao! Bombo! Ferma, siamo gli unici rimasti alla tappa. Che già era una volta, una bella isoletta felice. E già era costruita sopra l'acqua e appariva posata. Pareva che un angelo la avesse adagiata sopra la laguna e che sta isoletta felice e apriasse di giorno e di notte dei riflessi incantevoli. Pareva che il vento la basasse che il sol, come in un dipinto, e che avesse quei soraggi riempio tutti i cantoni dove che mancava qualcosa. Facendo diventare sta isoletta una delle meraviglie uniche al mondo. Sto posto incantato, e già era abitato da tanta gente del luogo, ma pian pianeo,
perché gli altri uomini non siamo mai contenti, tanti ciapava in strasse e gli faceva la bea e ne tornava più in drio. Osetti che cantava, Anguei che camminava dentro la laguna, Putei che correva paicai, un spettacolo. Sta città già era diventata un spettacolo. Su sta isoletta tutti già erano felici, il becchere, il marangon, il dottore Spassin, l'oste, anche i gondolieri, che con la magetta strisse. E che faceva fare il liston ai turisti quei bei. Quello che faceva divertir il vecchio Tony, c'era qualche ombra di vin, anche a massa, e tante ore di solitudine su una riva del canale, aspettando di ciappare un pezzetto, pare al gatto che aveva in carbona e per cacchia cancara che se aveva rancura. Un pezzetto, e Tony non riusciva a ciapparlo mai. E così sua mujer, sempre incassata, lo trattava sempre più mai e ne sapeva più cosa voler da sto uomo. Io che partiva e mattina ai 5 andai in stazione a portare i bagagli e arrivava di sfa a casa ai 7 di sera. Così sta vecchia ingorda e il giorno che si torna a casa e che dice: ma non ti caccia pa niente neanche un cuo, io che dice sì un cuo goccia pa un pezzetto, goccia pa un ciego e un russo. Un ciego e un russo, ma non esiste i ciego e i russi, goccia pa un ciego e un russo. E dopo, siccome il me faceva peccare, il me ha detto: moime, te prego in senoccio, moime, go da tornare a casa perché me papà e me mamma mi aspetta, ise sull'erta di a porta chi mi aspetta. E così come è erede e come è il pesce rosso in canale. Ma ti sei proprio un disgraziato, ti potevi dire che caltedassi al manco un tocco di pan se te aveva promesso di esprimere tutti i tuoi desideri. E così Tony, per accontentare sta cancara di mujer, e torna su e arriva e chiama il pesce: pesce, pezzetto, pezzetto. E il pezzetto viene fuori e dice: dimmi Tony, fammi un piacere, fammi avere un poco di pan per chi ha cancara di mia mujer. Va a casa Tony, non state preoccupare. E così Tony, tutto contento, torna a casa, versi a porta e trova e a toia tutta in bandia di rosette fresche e calde, profumai un odor da pan che fragranza, quella che si sentiva tempo fa nei cai di Venezia, se predemandano adesso. Ma la vecchia ne si contenta e ora è che dice: Tony, mi voglio una casa con i balconi sul campo di San Poio. Ma non potremmo avere a casa a San Poio. Vada il tuo pesce e domandigli a casa a San Poi e così il pesce. Come che arriva Tony? Pesetto, pesetto, vien fuori, il pesce vien fuori, dimmi Tony cosa che sei. E a voi una casa in campo San Poio, fammi un piacere, a voi una casa in campo San Poio. E così il pesetto che dice: Tony, va a casa, abbi pazienza Tony. E Tony va a casa tutto allegro, col verde a porta, e vede che a casa sei in campo San Poio. Da casa, aria e sol, e a cancara ne ancora contenta. Voglio un passo sul canasso. Ma non ti puoi avere un passo sul canasso. Fa del tuo pesetto e fammi avere il posto sul canasso. Tony torna su e arriva: pesetto, pesetto, vieni fuori pesetto. E il pesetto viene fuori, dimmi cosa ti vuol. Chi ha cancara e vuol? Un passo sul canasso. Va a casa Tony che ti mega salvare vita, Dio sa che tutti i desideri tui mi farò di tutto per avverarli. Arriva a casa Tony e il verse a porta e il vede i balconi che dà sul canasso e stareggia sempre più bea con camerieri, governanti, donne di poesie e sta vecchia me gerano e gerani ancora contenta. Tony! Voglio far passare tutte le navi del mondo nel bacin di San Marco. Ma non ti puoi far passare tutte le navi del mondo nel bacin di San Marco? Se come metterti a te una supposta e lunga 3 metri. Ma la vecchia cancara voleva i navi,
nel bacino di San Marco. E ora Toni corre su e arriva, pezzetto, pezzetto. Vieni fuori al pezzetto che ti sei dime, Toni, e a cancara vuole navi nel bacino di San Marco, perché vuol far tanti schei e a se avida di danaro, e a voi che sono botteghi, ristoranti, e barche tutti che abbia tanti schei. E ora vuol e navi nel bacino San Marco. Va a casa, Toni, va a casa, Toni va a casa, e ste navi comincia a passare nel bacino di San Marco, sempre più grandi, sempre più imponenti. E Toni si accorse che sta roba sia un pericolo per la città, fin quando che un certo punto l'isola è felice e si divide in due isole piccole, una a favor e una a sfavor di ste navi che passava, e a cominciava le lotte fra i cittadini stessi che non si voleva più bene. Pezzetto, pezzetto, e pensa Toni, faccio cavar via i navi, pezzetto, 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 e il pezzetto non viene fuori, pezzetto, pezzetto, ma dove ti sei, pezzetto? Si affaccia una schia e che dice Toni, è il pezzetto non che sei, dica si Dio cosa che è successo. Ma cosa è successo? Si è successo che il pezzetto si è morto, e si è morto io, si è morta tutta la sua famiglia, perché che si crua a casa, perché passando una nave che ha fatto il risucchio e che ha succiato tutta la casa e che ha succiato anche al pesce e tutta la sua famiglia, e si è morti tutti. E Toni dispera, e resta così, con sto sogno infranto, perché il voleva cavar via tutte le grandi navi, ma non può più, perché il pezzetto si è morto. E ora è che dà un foglietto che dice, guarda Toni, che aveva dito il pezzetto, che qua ti ha una parola da Eser, esi cosa che si è scritto, il tuo che ha scritto per te. Ne è vita, Toni. Gli altri uomini vuoimo massa, e l'avidità di Skei tante volte distrugge tutto quello che coi nostre manga abbiamo costruito. Mia cuono che sarò più, ti torna a casa versi i balconi sul canaasso, e se ti vuol che il tuo sogno sia vera, siga da solo. No! Grandi navi! Bravo! Viva Giovanni Giusto!